Sì, faccio un colpo, ma non vale questo! Mi sento come un Dio! No, papà, le brucia al jet! Sì, mira al jetpack! Con più di proiettili, vaffanculo! Ammagnaggia! Anche le vite con lì li sappiamo! Non mi sento, non mi sento, non mi sento! il minion è proprio fastidio vedi che puoi piedare ma giusto sono a terra sta precipitando abbiamo vinto non lo so ma fai attenzione sono l'unico che può salvare la razza umana da un'apocalisse ma dai che non sono lontano non mi romperai la minchia premila questa t dai che cazzo il supporto aereo pure mostrali che sai fare non è non è non è non è Ahahahhaha! Sì, è che buono! Siamo le testi di un'acqua! Sì, è che buono! Ahahah! Ha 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 ha. Ha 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 ha! Ha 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 ha! Ahahah! Ha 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 ha! Ma vaffanculo Ma che cazzo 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 Mi sono rotto i coglioni Non lo apro più Anzi lo disinstallo Voglio vedere se è finito però Capito Mi sono rotto i coglioni Ma ti è per l'ultima volta Oddio Ma che cazzo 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.